Il centro-sinistra Giuliese ha presentato un ricorso al TAR contro il nuovo piano spiaggia approvato dall'amministrazione del Comune Costiero. Nel ricorso al Tribunale Amministrativo contro la variante del piano demaniale marittimo della giunta guidata dal sindaco Ivan Costantini viene contestato anche un conflitto di interessi in merito alle concessioni di cui è titolare l'assessore comunale Paolo Giorgini. Il centro-sinistra, in particolare tre forze politiche, hanno depositato nei giorni scorsi un ricorso al TAR. Si tratta del cittadino governante, del Partito Democratico e di evoluzione sostenibile, proprio per chiedere l'annullamento di questo piano. In particolare nel ricorso al TAR si fa riferimento ad una grave irregolarità perché sono state abolite nella zona monumentale, nella zona centrale del lungomare, due spiagge libere che erano previste nel precedente piano sia nel 2007 che poi confermate nel piano Mastomauro del 2015 che sono state abolite e annesse, e questa veramente insomma una cosa che ci lascia senza parole, annesse a due concessioni demaniali di un assessore. Questo ci è sembrato estremamente grave. L'assessore Giorgini sulle accuse mosse dall'opposizione ha risposto di essere stato preso di mira per finalità politico-elettorali. Il ricorso inoltrato al TAR mira a mettere in discussione la validità e la legittimità dello strumento urbanistico, chiedendone l'annullamento dei provvedimenti con cui è stato adottato. Il piano spiaggia che noi abbiamo impugnato su questi argomenti presenta tante altre criticità. Non risponde sicuramente alla visione che abbiamo della città che prevede una spiaggia che conservi la sua attuale bellezza, che non si trasformi in quella che noi abbiamo definito una Las Vegas sul mare, perché purtroppo la variante approvata da questa amministrazione prevede proprio questo, prevede una cementificazione, un'antropizzazione, una modifica radicale di quello che invece è il nostro valore aggiunto, la nostra bella spiaggia e il mare, il mare che speriamo di poter avere pulito davanti alla nostra spiaggia.